Ciao a tutti! Oggi intervista, ma attenzione, attenzione, non a distanza, anche se è tutto sotto controllo, state tranquilli. Più che altro oggi è un evento veramente speciale perché ho qui con me un'autrice veramente speciale, June Pla, autrice che ci riporta nella mia magica rubrica Libri Trasgri, perché il libro di oggi effettivamente Trasgri lo è, e stiamo parlando di Club Godot, non Club Dogo, Club Godot, una cartografia del piacere. Questo libro io appena l'ho letto, ho già adorato, sono volato nell'iperuranio, e è un libro che sì, parla di sesso, e sì, sembra l'ennesimo libro che parla di sesso, ma in realtà io me ne sono innamorato per il suo approccio, a mio parere, rivoluzionario. Diciamo che è un manuale che ti insegna effettivamente a esplorare il piacere del tuo corpo, del tuo partner, a prescindere del tuo genere e orientamento sessuale. Ma non solo, è un libro che parte da concetti che finiscono con lo sfatare molti miti, molte cose date per assodate all'interno del sesso. Poi vedremo ovviamente maggiormente nel dettaglio, parlandone con l'autrice, gli aspetti peculiari di questo libro che io reputo fighissimo. E tra l'altro, come vedete, è tutto con illustrazioni che ci svelano effettivamente come mettere in pratica poi queste tecniche esposte da June, che tra l'altro è anche la fondatrice dell'account Instagram Jouissance Club, che oggi conta più di 700.000 follower. Ma ora bando le ciance e iniziamo a entrare a discutere assieme a June di tutto ciò che concerne appunto l'universo di Club Godot. E partirei con una domanda molto semplice, anche un po' provocatoria se vogliamo, nel senso che si usa dire quando una persona sembra non capire qualcosa di ovvio, è normale dire: vuoi che ti faccio un disegnino? Ok? Te lo devo spiegare con un disegnino? E quindi in un certo senso il fatto che tu sia uscita con un libro che alla fine ci illustra come avere conoscenza del nostro corpo, di quello del nostro partner, è interessante, perché è come se avessi voluto dare una svegliata, no? Cioè che il sesso, ok, il sesso sembra ovunque, ma in realtà quasi nessuno lo conosce davvero, o nessuno lo sa praticare davvero. Tant'è che hai avuto la necessità quasi di fare dei disegnini, che poi in realtà sono dei disegni fighissimi, però dei disegnini inteso te lo devo spiegare facendotelo vedere. E quindi come è nato in sé il progetto di Jouissance Club, che poi appunto è diventato Club Godot per noi italiani? Oui, ça peut paraître un peu moqueur de ma part de faire des petits dessins pour que les autres comprennent, mais c'est pas du tout le cas. L'idée est née d'une après-midi où un de mes amants m'a demandé où se trouvait une zone dans le vagin. Et comme je ne savais pas où c'était, j'ai fait mes recherches sur internet. Et j'ai pas trouvé d'image ni d'informations très claires, mais j'ai quand même compris où c'était, et pour lui faire comprendre à lui, je lui ai fait un dessin d'une main pour qu'il me le fasse. Ok. E il a tout de suite compris e il me l'ha fait e c'était génial. Oh, e quindi alla fine hai scoperto che un sacco di gente aveva bisogno di disegnini alla fine. Et oui, j'ai compris que on avait tous besoin de repères visuels pour essayer de sortir un peu de nos habitudes et pour être un peu plus créatif, parce que si on regarde bien les pornos mainstream, on voit souvent les mêmes images et c'est jamais très bon. C'est un peu limité, je trouve. Et j'ai eu envie d'aller au-delà de ces images et montrer que le sexe pouvait être beaucoup plus joyeux, bienveillant, positif et créatif. Ok, prima hai citato ricerche, no? Che anche tu hai avuto bisogno di fare ricerche anche per spiegare alla persona con cui stavi dove andare a parare. E allora la domanda che mi viene spontaneo farti è: come si è sviluppato il lavoro di ricerca effettivamente dietro a questo libro e dietro anche al tuo progetto Instagram? J'ai beaucoup exploré en fait. Ça m'était jamais venu à l'esprit d'explorer déjà mon propre corps.
d'essayer de déceler combien de zones de plaisir j'avais au niveau de mon sexe. J'en avais aucune idée. Et donc j'ai exploré seule, à deux, avec un partenaire aussi. Et au plus on trouvait des techniques, au plus on était curieux d'en trouver des nouvelles. Et on était deux esprits créatifs, donc on partait un petit peu dans tous les sens et c'était super intéressant. Et quand on n'avait plus d'idées, quand j'avais plus d'idées, j'allais sur, sur la catégorie instructionnelle d'un site de mainstream. Ok. On peut y trouver des vidéos super intéressantes si on fouille bien, parce qu'elles sont souvent perdues entre 1000 vidéos un peu gore. Mais quand on cherche bien, on trouve des vidéos où on peut apprendre à faire de très beaux cunnilingus, de très belles fellations, des massages prostatiques. Et ça m'a donné encore plus l'envie d'explorer encore plus des techniques que j'aurais pas eu l'idée de faire. Diciamo che un fulcro veramente interessante del libro, e probabilmente il suo fulcro più rivoluzionario tra i tanti, è proprio l'idea di parlare del sesso al di là della penetrazione e dimostrare che quelli che vengono chiamati preliminari non si devono chiamare così perché si tratta sempre di fare l'amore in modi diversi, con la bocca, con le mani. La penetrazione può essere bella, ma non è il fine, no? Non è che si debba fare l'amore solo così. E allora perché c'è questo senso di vedere la penetrazione come l'unico sesso possibile, l'unico sesso necessario, a prescindere tra l'altro dall'orientamento, perché noi parliamo spesso della questione delle coppie eteronormative, ma anche comunque nelle relazioni LGBT, soprattutto quelle maschili, la penetrazione è comunque sembra un chiodo fisso e che causa anche tantissimi scompensi emotivi magari nella realizzazione di quell'atto. Allora perché si è andati, la società è così tanto incastrata nell'idea di vedere la penetrazione come effettivamente l'unico sesso possibile? C'est une question intéressante, c'est que je pense que dans notre société, on nous montre beaucoup d'images qui sont souvent associées à l'hétérosexualité et à la pénétration. Quand on regarde les films au cinéma par exemple, c'est tout le temps la même chose. C'est un couple hétérosexuel qui fait l'amour et comme par hasard arrive à l'orgasme simultanément grâce à la pénétration. Alors moi quand je regarde ces images je me dis mais je suis pas normale parce que moi j'ai jamais réussi à avoir d'orgasme par pénétration. Et quand j'ai commencé à en parler sur les réseaux, plein de gens se sont identifiés aussi à mon problème. On se dit mais moi non plus j'y arrive pas. Donc continuer à perpétuer cette image de l'hétérosexualité, de la sexualité pénétrocentrée, ça a fait beaucoup de mal à plein de gens, et pas qu'aux personnes homosexuelles ou pansexuelles, mais aussi aux personnes hétérosexuelles qui ne se reconnaissent pas dans cette norme. Ok, quindi è necessario esplorare e abbattere la barriera del sesso stanco e noioso. Qual è il consiglio che daresti a qualcuno che è disposto a esplorare nuove strade, ma non sa da dove partire? Mais je pense qu'on peut commencer par aller sur internet, à suivre des comptes Instagram sexo bienveillants et inclusifs, parce que je trouve ça important, et lire des livres, beaucoup, en fait des ressources il y en a, c'est juste qu'elles sont pas si faciles que ça à trouver, et qu'avant on n'en parlait pas tant que ça, mais aujourd'hui on peut trouver plein de ressources pour explorer son corps et se donner des idées. Et puis surtout acheter mon livre finalement. Eccolo qua, hashtag AD, attenzione. Ok, quindi noi abbiamo visto però che all'interno del tuo libro, oltre appunto a queste tecniche sicuramente da provare, da esplorare, oggi veramente il clima è hot, scusate ragazzi, ci sono comunque altri tabù o comunque altri miti che tu sfati all'interno di questo libro. E quindi volevo chiedere, dato che sono tanti comunque gli argomenti che metti sul tavolo, volevo chiedere, al di là di un'idea della sessualità o del sesso penetrocentrico, qual è secondo te l'altro grande mito da sfatare? Le thème central, c'est essayer de faire comprendre que
alors, pour ne parler que des personnes qui ont une vulve par exemple, c'est d'essayer de faire comprendre que la grande majeure partie des personnes dotées d'une vulve ne peuvent pas atteindre l'orgasme par pénétration. C'est physiquement impossible. Donc c'est la masturbation ou les cunnilingus qui vont les aider à atteindre cet orgasme tant attendu. Et voilà, c'est vraiment le mythe que j'essaie de démanteler dans mon livre pour que la sexualité soit enfin quelque chose de plus égalitaire quand on est hétéro. Esatto. Nonostante si parli tanto di sesso, abbiamo già accennato prima a questa cosa, cioè c'è l'idea che il sesso sia ovunque, che il sesso venda. Ora, non stiamo a discutere su come viene rappresentato, ma più che altro l'idea generale che sia ovunque è il focus che voglio prendere adesso. Però, dall'altra parte, il sesso è ancora paradossalmente un tabù. Basti pensare che il tuo account Instagram è stato sospeso 2 volte, comunque diverse volte è stato sospeso il tuo account Instagram, appunto perché mostrava i disegni di queste tecniche. E allora ti chiedo, ma se la gente è convinta di essere arrivata a un punto in cui il sesso è una cosa normale, è una cosa di cui si dovrebbe parlare, il sesso ovunque a livello di media, poi magari rappresentato in modo sbagliato, ma comunque c'è, perché dall'altra parte è considerato ancora un tabù? C'est difficile de répondre à cette question parce qu'il y a plein de choses qui peuvent rentrer en compte. On a un passé très religieux déjà, qui dit que la sexualité c'est quelque chose qui sert à se reproduire par exemple. Il y a beaucoup le mythe de la Vierge et de la c'est très contrasté. Et c'est vraiment à l'image de notre société où on voit des images très provocatrices sur le sexe, des trucs qui vont limite être vulgaires. Et de l'autre côté, des personnes qui vont signaler mon compte parce que parler de sexualité c'est dégoûtant. Surtout quand on va dans les détails comme je vais. Il y a un tabou qui est très présent et je crois que les gens font un amalgame entre la sexualité telle qu'ils l'aperçoivent, c'est-à-dire quelque chose de sale, et l'éducation sexuelle qui pourrait être quelque chose, qui peut être quelque chose de joyeux, positif et bienveillant. Et, on essaie justement sur Instagram, enfin pas que sur Instagram, de partout, de détruire cette idée-là que le sexe c'est tabou, que le sexe c'est sale. Et je pense que le féminisme fait beaucoup de bien justement au sexe aujourd'hui, parce qu'on arrive à en parler d'une manière plus, comme je disais, positive, joyeuse et bienveillante, et je trouve que ça rafraîchit un peu l'image du sexe. Ça donne envie d'explorer ça de manière plus joyeuse, oui. Adesso però andiamo nei dettagli, perché io voglio sapere, a prescindere, senza mettersi barriere su chi debba essere dedicata, perché appunto il tuo libro è super inclusivo e aperto a tutti, però secondo te, anche in base alla tua esperienza personale, qual è la tecnica del tuo libro che tu dici no ragazzi dovete provarla perché ciao? Il y en a plusieurs, je pourrais pas choisir. Naturellement, il me vient l'idée du pommeau de douche. Quand on a une vulve, un clitoris, le pommeau de douche, c'est quelque chose qu'il faut absolument essayer. Oui. Et puis pour ceux qui ont un pénis, je parlerai du plaisir prostatique. E ora, visto che siamo in un contesto un po' più freccicariello, un po' più trasgri, l'ultima domanda che ti chiedo riguarda invece l'interazione con i tuoi follower, perché io sono curiosissimo di sapere se qualcuno ti ha dato dei feedback del tipo no guarda io ho usato questa tecnica e ciao, è stata fantastica. Quindi qual è stato il feedback più divertente che hai ricevuto da un tuo follower? Hello YouTube. Oui. Oui. Prego. On m'a beaucoup écrit pour me dire ah là là, avec mon ou ma partenaire, on a essayé cette illustration et ça a marché, j'ai squatté
C'est une technique pour apprendre à se coiffer. Mhm. Et ça a marché sur pas mal de gens. Et en général, on m'envoie la photo de la tache sur le canapé ou sur le lit. C'est très drôle. Merci pour vos retours, vous êtes formidables. Beh, adoro, scusa. J'adoro. Detto ciò, tornando a noi, adoro, grazie Jun di essere stata ospite sul mio canale. Quindi ragazzi, ricordatevi sempre di esplorare di più e che con la vostra sessualità, il vostro piacere, dovrete essere un po' più Subdoli. subdoli! E quindi niente, grazie ancora Jun. Questo era appunto Club Godot, il libro di Jun Pla che ci insegna qualcosa di più sul sesso e piacere. Fatemi sapere se l'avete letto, non l'avete letto, se lo conoscete, non lo conoscete. Fatemi sapere se vi è piaciuto o non vi è piaciuto. Io vi aspetto a un prossimo video, ringrazio ancora Jun e appunto al prossimo video. Un bacione, ciao ciao!